Marano Lagunare è un piccolo borgo della costa adriatica friulana. È stato fondato dai Romani nel secondo secolo a.C. e fu un importante presidio militare a difesa della vicina Aquileia. Oggi è un borgo dal tipico aspetto veneziano, fatto di calli, campielli e case colorate. Nel Medioevo Marano faceva parte del Patriarcato di Aquileia e il patriarca Popone aveva costruito una cinta muraria per proteggerlo dai nemici provenienti dal mare, in modo particolare dalla Repubblica di Venezia, che mirava a conquistarlo per avere il dominio incontrastato sull'Alto Adriatico. Nel 1420 Marano passò alla Serenissima Repubblica di Venezia e vi restò per quasi 400 anni. La prestigiosa cinta muraria costruita dal patriarca Popone venne completamente abbattuta alla fine del 1800. Tra i monumenti più noti c'è la loggia maranese in pietra d'Istria e la torre millenaria alta 32 metri. Le prime notizie scritte della torre risalgono al 1066. Tutti i suoi lati sono ornati da busti di vari provveditori del paese e guarda sulla piazza detta Granda, sulla quale si affaccia anche il palazzo dei provveditori, ovvero l'abitazione dei governatori della fortezza. Marano disponeva di parecchi pozzi di acqua dolce. Oggi ne sono rimasti molto pochi. Tra i più noti c'è il pozzo Priuli, costruito dall'omonimo governatore veneto, che si trova all'angolo della piazza. Un altro pozzo è quello costruito da Bernardo Contareno, che si trova nella adiacente piazza Marii. La chiesa parrocchiale di San Martino venne costruita nel 1752 sui resti di una chiesa più antica dedicata a San Giovanni Battista e che dai reperti risulta essere precedente il secolo 1000.
Ciao ragazzi. Cara ai maranesi è la chiesetta della Beata Vergine della Salute, che ospita la statua della Madonna con il bambino. La statua, chiamata la Madonna dei Miracoli, ogni 3 anni viene portata in mare su una barca, mentre i fedeli restano sul molo in preghiera. Anticamente, in occasione di questo evento, venivano in processione da tutto il circondario friulano per pregare e chiedere benefici alla Madonna.